Pier Giorgio Di Freddi, sono contento di conoscerti di persona, ti reputo una delle persone più intelligenti della nostra Tutti nazione, possono sbagliare. ma soprattutto una delle persone che più amano il confronto. Ah sì, sì, quello sì. Ed è una cosa rara, perché io vedo le persone, comunque gli intellettuali, le persone della cultura, arroccate, mentre tu ami il confronto, ed è una virtù. Sono un provocatore evidentemente, mi Ecco, piace combattere così. matematico impertinente. Certo, infatti. Allora io volevo Lì trattare... poi ho fatto vari confronti con persone anche insospettabili, da Gesù Cristo a Hitler. Ecco, al Papa. Ma quelli sono stati facili perché i morti si confrontano facilmente. Sì. Sono i vivi che a volte reagiscono, quindi... Comunque il confronto è una qualità sempre più rara in via di estinzione. E diamo Il l'esempio. dialogo è quello, no? In fondo il dialogo significa quello, semplicemente mettersi in due e cercare di parlare. Io ti chiederei, insomma è un tema vastissimo, no? Però viviamo in un mondo sempre più veloce, no? Nel dopoguerra per fare un viaggio dalle Indie all'America ci si metteva mesi, i famosi viaggi via nave. Oggi penso che in 24 ore si possa arrivare in qualsiasi punto del mondo, sono migliorate le condizioni di vita e questo però ha comportato tutto un effetto domino perché c'è più popolazione, ovviamente devono mangiare e quindi ci sono più allevamenti, si trapianta anche specie animali in habitat non loro propri, insomma, fin dove si spingerà questo, cioè la scienza può rispondere a questa crescita che pare essere infinita con tutti i problemi connessi? Qual è la soluzione, se c'è? Infinita la crescita non può essere, perché già Malthus in fondo se n'era accorto e fu il primo a dire che bisogna stare attenti perché ovviamente la crescita della popolazione produce un esaurimento delle risorse, le risorse sono limitate, se la crescita è esponenziale, lui non usava questi termini, ma questa è la sostanza, e prima o poi supera le risorse disponibili e interviene semplicemente il processo poi di livellamento che è tipico dell'evoluzione. Le specie animali hanno sempre fatto così, anzi in Italia ci fu un matematico famoso che si chiamava Volterra, Vito Volterra, che negli anni 20 studiò questo processo sui pesci dell'Adriatico e si accorse che c'erano pesci preda, pesci predatori, e c'era una specie di equilibrio, perché nel momento in cui i pesci preda incominciavano a fiorire, a essercene di più, diventavano condizioni favorevoli per lo sviluppo dei predatori, quindi cominciavano a salire i predatori. Nel momento in cui però i predatori salivano e si mangiavano tutte le prede, allora a un certo punto le prede cominciavano a diminuire. Diminuendo le prede, i predatori non potevano più sopravvivere, cominciavano a morire, quindi ce n'erano di meno, diminuivano i predatori. Allora le prede di nuovo cominciavano ad aumentare, no? E così via. E c'è questo sistema di bilanciamento, no? È un'autoregolazione del sistema, no? Sono diventate poi famose queste equazioni di Volterra, appunto si chiamano così, Lotka-Volterra, che si chiamano proprio così, preda e predatore. Ora, nel caso di cui parlavamo noi, la preda è ovviamente la risorsa, no? Le risorse del pianeta, e i predatori siamo noi ovviamente. No? Quindi a un certo punto noi continuiamo a crescere, ma continuando a crescere ovviamente consumiamo molto più preda, molto più risorse, ad un certo punto le risorse si esauriscono, quando si esauriscono le risorse diminuirà la popolazione, purtroppo diminuirà in maniera non piacevole, cruenta, cioè con carestie, con guerre probabilmente per accaparrarsi le risorse che sono disponibili e così via. Poi diminuendo la popolazione potrà di nuovo cominciare a crescere la risorsa e così via. Probabilmente ci sarà questo, e naturalmente questo richiede tempi lunghi, nel caso dei pesci era una questione quindi è semplicemente dall'esterno la regolazione, non è che l'uomo sarebbe interessante, sarebbe sensato e anche auspicabile che l'uomo, avendo un'intelligenza e una razionalità, potesse fare queste previsioni prima che le cose succedano. E il problema è che non è facile però calmierare il fattore principale, che è quello appunto della sovrappopolazione. Cioè ormai siamo diventati tantissimi, siamo quasi 8 miliardi, però con una crescita appunto che continua regolarmente, tra poco saremo probabilmente
10-15 miliardi, ma c'è un limite oltre il quale ovviamente non si può andare. A proposito di limiti, oltre che fattuali e terreni proprio di risorse, per introdurci nel tema etico, no? La tecnologia per far fronte al fabbisogno energetico pian pianino sostituisce sempre più, si inserisce sino nella biologia, vediamo negli ospedali anche impianti robotizzati, la tecnologia anche nella vita quotidiana, si parla con questi paroloni che mettono anche un po' paura, transumanesimo, cioè oltre all'uomo. Ma l'uomo potrà mai essere superato? Poco fa mi dicevi di questa autoregolazione, ma appunto l'uomo potrà, come dire, trasformarsi in qualcosa d'altro che non è l'uomo, oppure... Il problema non è tanto che l'uomo si trasformi in qualche cosa d'altro, ma che arrivi qualcosa d'altro che in realtà poi supera l'uomo. Anzi, noi oggi pensiamo che appunto la popolazione sia il problema principale che l'umanità deve affrontare e di conseguenza anche quello che poi provoca l'aumento della popolazione, cioè il problema climatico. No? Sì. E qualcun altro considera invece che più che il clima siano importanti e pericolosi per l'umanità le questioni legate per esempio agli armamenti atomici, cioè la bomba atomica. Questo era il problema principale subito dopo la seconda guerra mondiale, il temere che l'umanità si sarebbe distrutta non con la crescita e col sovraconsumo delle risorse, bensì semplicemente con le guerre atomiche e con gli inverni nucleari. Ma oggi si comincia a pensare, e il motivo per cui lo dico è perché qualcuno di quelli che lo pensano sono persone che in realtà hanno il controllo di queste cose, in particolare per esempio da una parte Bill Gates e dall'altra parte Elon Musk. Tutti e due sostengono che il vero problema del futuro non è tanto appunto il clima o l'energia nucleare, ma è l'intelligenza artificiale. C'è un bel libro che si chiama Superintelligenza di un filosofo che si chiama Bostrom, un tomone così di 500 pagine, e questo libro è consigliato per l'appunto da Bill Gates da una parte e Musk dall'altra, e tradotto in italiano tra l'altro dalla Bollati Boringhieri, saranno 4-5 anni fa, una cosa recente, e lui racconta questo Bostrom, è un filosofo tra l'altro, quindi ha una visione abbastanza completa, no, più a 360 gradi, racconta di quali possono essere i problemi dell'intelligenza artificiale, il fatto che le macchine ad un certo punto a cui noi affidiamo le nostre sorti potrebbero comportarsi in modi che non sono quelli che noi avevamo Quindi non una deciso. trasformazione ma una sostituzione. Anche perché quando c'è l'evoluzione biologica le cose sono sempre così, non è che la scimmia diventa uomo come molti antidarwinisti pensano, no? Bensì ad un certo punto dalla scimmia si diparte una nuova specie, prima un gruppo, poi una razza, poi appunto una specie, che ha caratteristiche che derivano in parte dalla scimmia. Noi per esempio dal punto di vista genetico abbiamo il 98,5% dei geni uguali a quello dello scimpanzé, però c'è una piccola differenza, l'1,5% è quello che è così. Quindi in realtà si dipartiranno queste cose. Questa è una cosa che poi nella fantascienza naturalmente è stata esplorata da tempi immemorabili, dai miti greci, Prometeo, ma poi quell'altro Pigmalione che costruisce la statua e la fa così bella di Galatea, che poi ad un certo punto se ne innamora, la bacia, sente che è gelata e dice come Michelangelo, perché non parli o perché non baci, no? E così via. Fino al giorno d'oggi, in cui ci sono tutti questi miti degli androidi, ad esempio Blade Runner per dire, che è derivato da romanzi di Philip Dick e così via. C'è questa sensazione che ad un certo punto le macchine potranno prendere il sopravvento. In un certo senso l'hanno già fatto, perché se noi pensiamo a cosa sono diventate le città rispetto a quelle che erano una volta le città a misura d'uomo, oggi che sono completamente automatizzate, piene di automobili, parcheggi, no? Ormai poi l'automazione è arrivata dovunque, in casa nostra abbiamo l'Alexia che risponde ai nostri comandi, no? E così via. Siamo diventati molto meccanizzati. Per ora le macchine sono sempre, o meglio, fino ad ora, fino a poco tempo fa, le macchine erano passive, facevano quello che noi dicevamo, cioè anche con un'automobile dovevamo guidarla. Adesso però le macchine cominciano a diventare attive e a prendere decisioni che noi in un certo senso diamo loro attraverso i programmi.
C'è un problema però che i programmi non si riescono mai a scrivere esattamente come si vogliono scrivere. Cioè uno potrebbe dire, beh, io programmo una macchina a fare esattamente quello che voglio, no, e sono a posto. Come faccio? Devo verificare che il programma coincida esattamente con i miei desideri, e questo è un problema che da quasi un secolo ormai, dagli anni 30 del Novecento, si sa, è un problema insolubile. Il famoso problema della fermata di Turing. Turing dimostrò appunto che credere di poter verificare la correttezza dei programmi è una cosa che non si può fare perché è indecidibile. Quindi quando uno scrive un programma ci sono sempre quelle che si chiamano le backdoor, no? Cioè uno programma una macchina per fare certe cose, poi si accorge e dice non mi ero accorto che diventa più grande, più che altro che può fare delle cose che sono permesse dal programma e che noi non avevamo previsto. Certo. E questo è il vero problema, perché nel momento in cui la macchina diventa autonoma, uno può dire ma questa è fantascienza, mica tanto, perché per esempio c'è stato un caso negli anni, credo che fossero gli anni della guerra fredda, forse gli anni 60, no? O primi anni 70, in cui in Unione Sovietica, un caso divenne famoso, c'era un programmatore che era addetto alle difese nucleari, e ad un certo punto tutto è computerizzato, già negli anni 70 non c'erano i personal computer, ma c'erano i computer ormai da 20 anni, no? E questo programmatore vide arrivare un attacco nucleare da parte degli Stati Uniti. C'erano 4 o 5 missili che sullo schermo stavano arrivando. Ed era la macchina che aveva... Lui disse cosa facciamo adesso? Cioè, quello che è stato insegnato a questo programmatore è che nel momento in cui c'è un attacco nucleare non stai a pensare, devi rispondere, perché la cosa è velocissima, no? E se tu aspetti che ti arrivi una bomba atomica sulla testa, no? Lui però disse ma mi sembra una cosa strana, perché ci hanno anche insegnato che quando uno fa un attacco nucleare non lo fa con 3 missili, lo fa con un centinaio, no? Perché deve azzerare la potenza del nemico, altrimenti poi dopo si ritrova la ritaliazione da parte del nemico. E lui prese sulle sue spalle la decisione di dire deve essere un errore della macchina. Subito così era, no? Effettivamente, però subito fu ovviamente bistrattato, era l'Unione Sovietica, e l'idea è che i militari non devono rispondere semplicemente ai comandi e non prendere loro degli ordini. Però poi alla fine ci si accorse effettivamente aveva ragione. Ora quello è un caso. Ha salvato il mondo. Sì, però ci sono altri casi in cui per esempio la borsa, ci sono stati 2 crash nella borsa, no? Che sono stati innescati dai computer, i quali ad un certo punto sono abituati a comprare e vendere, però anche lì si possono innescare delle reazioni negative, no? Autonome, e una volta la borsa è crollata, no? E quindi questi cominciano a essere dei segnali, perché quando ci si affida troppo alle macchine, e soprattutto quando le macchine sono interconnesse e sono autonome e reagiscono autonomamente senza l'intervento umano, che poi non è detto che debba essere per forza razionale, anche gli uomini possono essere irrazionali e sbagliati, però bisogna stare molto attenti. Ora il mondo sta diventando sempre più tecnologizzato, no? E più ci affidiamo alle macchine e meno diventiamo capaci di controllarle. Pensiamo a cosa succederebbe oggi, no? Se ci fosse un blackout energetico. Una volta, insomma, di notte non accendi la lampadina, ma oggi saremmo tutti persi, non funzionerebbero i computer. Tra l'altro si è visto quando succedono queste cose a New York, eccetera, basta che manchi la luce per qualche ora e va tutto in tilt, perché ormai tutto è automatizzato. Nel 1870, quando c'è stata quelle bagliori solari, c'erano i telegrafi quella volta. Certo. Si è paralizzato il Canada e il Nord America. Quindi in realtà il vero problema è questo, che noi stiamo diventando troppo meccanicizzati e questo potrebbe scapparci di mano. Quindi attenzione, appunto, tutti si preoccupano del clima, no? E delle bombe atomiche, ma